Cellula. Cell. Cellula. Cell. Condanna. Frase. Sentence. Condanna. Frase. Sentence. Cartello. Sign. Cartello. Sign. Pericolo. Danger. Pericolo. Danger. Acuto. Sharp. Acuto. Sharp. Ristorante. Restaurant. Marmellata. Jam. Marmellata. Jam. Abbastanza. Quite. Abbastanza. Quite. Guanto. Glove. Guanto. Glove. Debole. Weak. Debole. Weak. Cellula. Cellula. Cell. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Sentence. Cartello. Cartello. Sign. Pericolo. Pericolo. Danger. Acuto. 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 Sharp. Ristorante. Ristorante. Restaurant. Marmellata. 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 Jam. Abbastanza. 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 Quite. Guanto. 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 Glove. Debole. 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 Weak. Weak. Cellula. Cell. Cell. Cellula. Cell. Condanna. Frase. Sentence. Condanna. Frase. Sentence. Cartello. Cartello. Sign. Cartello. Sign. Cartello. Sign. Pericolo. Danger. Pericolo. Danger. Acuto. Sharp. Acuto. Sharp. Ristorante. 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 Marmellata. Jam. Marmellata. Jam. Marmellata. Jam. Abbastanza. Quite. Abbastanza. Quite. guanto debole desiderio pipistrello interruttore intonazione urlo favore pazzo tavola telecamera telecamera corretta corretta desiderio desiderio wish pipistrello pipistrello bat interruttore interruttore switch intonazione intonazione pitch urlo urlo yell favore favore favor pazzo pazzo mad tavola tavola board telecamera telecamera camera corretta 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 bat bat pipistrello bat interruttore switch switch interruttore switch intonazione pitch intonazione pitch pitch urlo urlo yell yell urlo favore favor favor favore favor pazzo mad pazzo mad tavola tavola board telecamera camera telecamera camera corretta correct corretta correct incontro match incontro match risposta response risposta response attenzione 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 bicchiere glass bicchiere glass energia energy energia energy divertente funny divertente funny odore smell odore smell completare complete completare complete accettare accept accettare accept sensibile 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 incontro incontro match risposta risposta response, attenzione, attenzione attention, bicchiere, bicchiere glass, energia, energia energy, divertente, divertente funny, odore, odore smell, completare, completare complete, accettare, accettare accept, sensibile, sensibile sensible, incontro match, incontro, match risposta, response risposta, response attenzione, attention attenzione, attention bicchiere, glass bicchiere, glass energia, energy energy divertente funny divertente funny odore smell odore smell completare complete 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 accettare accept accettare accept sensibile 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 più any more più any more concentrarsi concentrate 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 grave serious grave serious essere d'accordo agree essere d'accordo agree connessione connection connessione connection droga drug droga drug posizione position posizione position negativo negative negativo negative maschera mask maschera mask laboratorio workshop laboratorio workshop più più any more concentrarsi concentrarsi concentrate grave grave serious essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo agree connessione connessione connection droga droga drug posizione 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 negativo negativo negative maschera maschera mask laboratorio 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 workshop più any more più any more concentrarsi concentrate concentrate concentrarsi concentrate concentrate grave serious grave serious grave essere d'accordo agree essere d'accordo agree connessione connessione connection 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 droga drug droga drug posizione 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 position posizione negativo negative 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 maschera mask, maschere, mask laboratorio, workshop, laboratorio workshop, compagno, partner, compagno partner, nascita, birth, nascita birth, animale, animal animal, a, tu, a, tu pure, tu, pure to, su, up, su, up caldo, warm, caldo warm, tu, you, tu, you e, and, e, and libro, book, libro book, compagno, compagno partner, nascita, nascita birth, animale, animale animal, a, a tu, pure, pure tu, su, su, up, caldo, caldo warm, tu, tu, u, e, e nascita, nascita, birth, nascita nascita, birth, nascita birth, birth, animale, animal animal, animale, animal a, tu, a, tu, pure pure, tu, pure, tu, su, up up, su, up, su, up caldo, warm, caldo, warm tu, tu, you, tu, you e, and, e, and e, e, and close, vicino, close comporre, dial comporre, dial disegnare, draw, disegnare disegnare, draw ascolta, listen listen, ascolta, listen sopra, on, sopra on, mettere, put, mettere put, rispondere, respond rispondere, respond cantare, sing cantare, sing sedersi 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 sit così so così so vicino vicino quindi close comporre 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 dial disegnare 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 draw ascolta ascolta Sopra On Mettere Put Rispondere Respond Cantare Sing Sedersi Sit So So Vicino Close Comporre Dial Disegnare Draw Draw Ascolta Listen Listen Sopra On Sopra On Mettere Put Mettere Put Rispondere Respond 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 Cantare Sing Sing Cantare Sing Sedersi Sit Sedersi Sit Sit Cos So Così So Stare in piedi Stand Stare in piedi Stand Il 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 The Insieme Together Insieme Together lavoro, work, lavoro, work, naturale, natural, naturale, natural, ruolo, role, ruolo, role, condividere, share, condividere, share, colpa, blame, colpa, blame, caratteristica, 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 difettoso, defective, difettoso, defective, stare in piedi, stare in piedi, stand, il, il, the, insieme, insieme, together, lavoro, lavoro, work, naturale, naturale, natural, ruolo, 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 role, condividere, condividere, share, colpa, colpa, blame, caratteristica, caratteristica, characteristic, difettoso, difettoso, defective, stare in piedi, stand, stare in piedi, stand, il, the, il, the, insieme, together, insieme, together, lavoro, work, lavoro, work, lavoro, work, naturale, natural, naturale, naturale, natural, ruolo, role, ruolo, role, condividere, share, condividere, share, condividere, share, colpa, blame, colpa, blame, caratteristica, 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 Proba. Proof. Proba. Proof. Fabricante. Manufacturer. Fabricante. Manufacturer. Nube. Cloud. Nube. Cloud. Spezzatura. Garbage. Spezzatura. Garbage. Guida. Guide. Guida. Guide. Tentativo. Attempt. Tentativo. Attempt. Medico. Medical. Medico. Medical. Selvaggio. Wild. Selvaggio. Wild. Ingegneria. Engineering. Ingegneria. Engineering. Capelli. Capelli. Air. Proba. Proba. Proof. Fabricante. Fabricante. Manufacturer. Nube. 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 Cloud. Spezzatura. Spezzatura. Garbage. Guida. Guida. Guide. Tentativo. Tentativo. Attempt. Medico. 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 Medical. Selvaggio. Selvaggio. Wild. Ingegneria. Ingegneria. Engineering. Capilli. Air. Capilli. Air. Capilli. Air. Proba. Proof. Proba. Proof. Fabricante. Fabricante. Manufacturer. Fabricante. Manufacturer. Guida. Conduction.결i. Guide. Guard. Fabricante. Nube. Cloud. Cloud. Nube. Cloud. Fabricante. Spezzatura. Garbage. Spazzatura. Garbage. Guard. Guide. Guide. Guida. Guida. Guide. Guide. tentativo, attempt, tentativo, attempt medico, medical, medico, medical selvaggio, wild, selvaggio, wild ingegneria, engineering, ingegneria, engineering genetico, generic, genetico, generic ravanello, radish, ravanello, radish decisamente, definitely soffio, low respirare, breathe hanno, year, hanno, year geneticamente, genetically geneticamente, genetically rana, frog, rana, frog tratto, trait, tratto, trait esclamazione, exclamation esclamazione, exclamation genetico, genetico genetic ravanello ravanello radish decisamente decisamente definitely soffio soffio low respirare respirare breathe hanno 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 year geneticamente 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 rana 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 tratto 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 trait esclamazione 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 exclamation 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 ravanello decisamente soffio respirare breathe hanno geneticamente geneticamente rana frog rana frog tratto trait tratto trait esclamazione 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 vaso jar vaso jar serratura lock serratura lock sangue blood sangue blood campione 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 eroi hero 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 asta rod asta rod passatempo hobby hobby passatempo hobby dolore pain dolore pain pied piede foot rotolo ro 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 vaso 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 ro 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 twenty ro pain Piede Foot Rotolo Rotolo Roll Vaso Jar Vaso Jar Serratura Lock Serratura Lock Sangue Blood Sangue Blood Campione Sample Campione Sample Eroi Hero Hero Asta Rod Asta Rod Passatempo Hobby Passatempo Hobby Dolori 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 Pain Piede Piede Foot Rotolo Roll Rotolo Roll Calma Calm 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 Speranza Hope Speranza Hope Gara Race Gara Race Ni Neither Ni Neither Inviare Post Inviare Post Metropolitana Subway Metropolitana Subway Progetto Project Project Qualità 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 Quality Importa Matter Importa Matter Pasta Pasto Meal Pasto Meal Calma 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 Calm Speranza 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 Hope Gara Gara gara, race, ni, ni, neither, inviare, inviare, post, metropolitana, metropolitana, subway, progetto, progetto, project, qualità, qualità, quality, importa, importa, matter, pasto, pasto, meal, calma, calm, calma, calm, speranza, hope, speranza, hope, gara, race, gara, race, ni, neither, ni, neither, inviare, post, inviare, post, metropolitana, subway, metropolitana, subway, progetto, project, progetto, project, qualità, quality, qualità, quality, importa, matter, importa, matter, pasto, meal, pasto, meal, turista, tourist, turista, tourist, balloncino, balloon, balloncino, balloon, stato, state, stato, state, pacco, pack, pacco, pack, sorriso, sorriso, sorridere, smile, sorriso, sorridere, smile, sorriso, sorridere, smile, tabacco, tobacco, tabacco, tabacco, avvisare, warn, avvisare, warn, campagna, campaign, campagna, campaign francobollo, stamp, francobollo, stamp piccione, pigeon, piccione, pigeon turista, turista turist, pelloncino, pelloncino balloon, stato, stato state, pacco, pacco pack, sorriso, sorridere sorriso, sorridere smile, fabacco tabacco tabacco stamp piccione, piccione pigeon turista, tourist turista, tourist balloncino, balloon balloncino, balloon balloncino, balloon stato, state, stato state pacco, pacco, pacco sorriso, sorridere sorriso, sorridere smile sorriso, sorridere smile tabacco tobacco tabacco avvisare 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 warn warn campagna campaign campagna campaign francobollo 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 stamp piccione pigeon piccione pigeon impedire prevent impedire prevent unire unite unire unite elezione election elezione election membro member membro member parlamento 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 abuso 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 separazione separation separazione separation vero real vero real rappresentare represent rappresentare represent nominare appoint nominare appoint impedire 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 prevent unire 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 unite elezione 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 election membro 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 parlamento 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 abuso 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 separazione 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 Vero? Vero? Real. Rappresentare. Rappresentare. Represent. Nominare. Nominare. Appoint. Impedire. Prevent. Impedire. Prevent. Unire. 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 Elezione. Election. Elezione. Election. Membro. Member. Membro. Member. Parlamento. Parliament. Parlamento. Parliament. Abuso. Abuse. Abuso. Abuse. Separazione. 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 Vero? Real. Vero? Real. RAPRESENTARE RAPRESENTARE NOMINARE NOMINARE MOSTRO RUVIDO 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 LATTO SHOELACE LATTO SHOELACE ESPLOSIONE BLAST ESPLOSIONE BLAST RIGA ROU RIGA ROU SCOPO PURPOSE SCOPO PURPOSE INCINTA PREGNANT INCINTA PREGNANT ESPERIMENTARE EXPERIMENT EXPERIMENTARE EXPERIMENT EXPERIMENT ASSISTENZA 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 FALLIMENTO FAILURE FALLIMENTO FAILURE MOSTRO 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 RUVIDO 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 LACIO LACIO RUVIDO SHOELLA ESPLOSIONE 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 BLAST RIGA ESPLOSIONE Scopo. Purpose. Incinta. Incinta. Pregnant. Sperimentare. Sperimentare. Experiment. Assistenza. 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 Fallimento. Fallimento. Failure. Mostro. Monster. Mostro. Monster. Ruvido. Rough. Ruvido. Rough. Latte. Shoelace. Latte. Shoelace. Esplosione. Blast. Esplosione. Blast. Riga. Row. Riga. Row. No. Scopo. Purpose. Scopo. Purpose. Incinta. Pregnant. Incinta. Pregnant. Speriment. Sperimentare. Sperimentare. Experiment. Assistenza. Assistance. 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 fallimento, failure, fallimento, failure, riuscito, successful, riuscito, successful, fall, cucciolo, puppy, cucciolo, puppy, accanto, beside, alba, dawn, alba, dawn, abbaiare, bark, abbaiare, bark, grotta, cave, grotta, cave, aumentare, raise, aumentare, raise, morte, death, morte, death, dedicare, devote, dedicare, devote, cenno, nod, cenno, nod, riuscito, riuscito, successful, cucciolo, cucciolo, puppy, accanto, accanto, beside, alba, alba, dawn, abbaiare, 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 bark, grotta, grotta, cave, aumentare, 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 raise, morte, morte, death, dedicare, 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 devote, cenno, cenno, nod, riuscito, successful, riuscito, successful, cucciolo, puppy, cucciolo, puppy, accanto, beside, beside, accanto, beside, alba, alba, dawn, alba, dawn, abbaiare, bark, abbaiare, bark, abbaiare, bark, abbaiare, bark, grotta, cave, grotta, cave, aumentare, raise, aumentare, raise, aumentare, raise, aumentare, raise, raise, morte, death, morte, death, morte, death, dedicare, devote, dedicare, devote, cenno nod cenno nod sambuco elder sambuco elder gentile polite gentile polite arretrato backward arretrato backward confuso confuse confuso confuse fraintendere misunderstand fraintendere misunderstand lamentarsi complain lamentarsi complain cliente customer cliente customer scortese impolite scortese impolite pollice thumb pollice thumb see weather see weather sambuco sambuco elder gentile gentile polite arretrato arretrato backward confuso confuso confuse fraintendere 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 misunderstand lamentarsi lamentarsi complain complain cliente cliente customer scortese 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 impolite pollice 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 thumb see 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 weather sambuco elder sambuco elder sambuco gentile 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 polite gentile arretrato arretrato backward arretrato backward arretrato backward confuso confuse confuso confuse fraintendere misunderstand fraintendere misunderstand lamentarsi complain lamentarsi complain cliente customer cliente customer scortese impolite scortese impolite pollice thumb pollice thumb weather fallo fallo brocca spavento scare inquinnamento pollucion sociale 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 social organo organ organo organ schermo screen schermo screen conseguenze aftermath conseguenze aftermath ultrasuono ultrasound ultrasuono ultrasound dispositivo device dispositivo device fallo fallo foul brocca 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 pitcher spavento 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 inquinnamento inquinnamento pollucion pollucion sociale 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 organo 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 organ schermo schermo screen screen conseguenze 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 aftermath ultrasuono ultrasuono ultrasound dispositivo dispositivo device fallo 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 brocca pitcher brocca pitcher spavento scare spavento scare inquinnamento pollution inquinnamento pollution sociale social sociale social organo organ organo organ schermo screen schermo screen conseguenze aftermath conseguenze aftermath ultrasuono ultrasound ultrasound ultrasuono ultrasound dispositivo device dispositivo device echo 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 frequenza frequenza frequency frequenza frequency silenzioso silent silenzioso silent scuotere shake scuotere shake indicare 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 indicate incassato built-in incassato built-in salvo che unless salvo che unless avere intenzione intend avere intenzione intend malattia disease malattia disease soffrire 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 suffer echo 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 frequenza frequenza frequency silenzioso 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 silent scuotere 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 shake indicare indicare indicate incassato incassato built-in salvo che salvo che unless avere intenzione avere intenzione intend malattia malattia disease soffrire soffrire suffer echo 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 frequenza frequency frequenza frequency silenzioso silent silenzioso silent scuotere shake scuotere shake indicare indicate indicare incassato incassato built-in incassato built-in salvo che unless salvo che unless avere intenzione intend intend intenzione intend malattia disease malattia disease soffrire suffer soffrire suffer ambiente ambiente environment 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 arma weapon arma weapon weapon inquinare pollute inquinare pollute crescita growth growth crescita growth rapido rapid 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 pillola pill pillola pill marino marine marino marine prezzo price prezzo price pilota pilot pilota pilot bistecca steak bistecca steak ambiente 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 environment arma arma weapon inquinare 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 pollute crescita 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 growth rapido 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 rapid Pillola. Pill. Marino. Marino. Marine. Prezzo. Prezzo. Price. Pilota. Pilota. Pilot. Bistecca. Bistecca. Steak. Ambiente. Environment. Ambiente. Environment. Arma. Weapon. Arma. Weapon. Inquinare. Pollute. Inquinare. Pollute. Crescita. Growth. Crescita. Growth. Rapido. Rapid. Rapido. Rapid. Pillola. Pill. Pillola. Pill. Marino. Marine. Marino. Marine. Prezzo. Price. Prezzo. Price. Pilota. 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 Pilot. Bistecca. Steak. Bistecca. Steak. Grattacielo. Skyscraper. Grattacielo. Skyscraper. Ingegnere. Ingegnere. Engineer. Ingegnere. Engineer. Abilità. Skill. Abilità. Skill. Attività commerciale. Business. Attività commerciale. Business. Diplomato. Graduate. Diplomato. Graduate. Diplomato. Graduate. Università. College. Università. College. Successo. Success. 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 Conchiglia. Schell. Conchiglia. Schell. Conchiglia. Schell. Difficoltà. Difficulti. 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 Diffic skyscraper, ingegnere, ingegnere, engineer, abilità, abilità, skill, attività commerciale, attività commerciale, business, diplomato, diplomato, graduate, università, università, college, successo, success, success, conchiglia, conchiglia, shell, difficoltà, difficoltà, difficulty, prigione, prigione, prison, grattacielo, skyscraper, grattacielo, skyscraper, ingegnere, engineer, ingegnere, engineer, abilità, skill, abilità, skill, attività commerciale, business, attività commerciale, business, diplomato, graduate, diplomato, graduate, università, college, università, college, successo, success, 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 conchiglia, shell, conchiglia, shell, difficoltà, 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 difficulty, prigione, prison, prigione, prison, prison, ferro, iron, ferro, iron, avvolgere, wrap, avvolgere, wrap, gioielli, jewelry, gioielli, jewelry, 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 torta, pie, torta, pie, spaventare, frighten, spaventare, bozza, draft, bozza, draft, bozza, draft, idioma, idioma, idiom, idioma, idiom, vigore, force, vigore, force, toro, toro, bow, toro, bow, opinione, opinion, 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 ferro, ferro, iron, avvolgere, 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 wrap, gioielli, gioielli, jewelry, torta, torta, pie, spaventare, spaventare, frightened, bozza, bozza, draft, idioma, idioma, idiom, vigore, vigore, force, toro, toro, bow, opinione, opinion, ferro, iron, ferro, iron, avvolgere, wrap, avvolgere, wrap, gioielli, jewelry, gioielli, jewelry, torta, pie, torta, pie, spaventare, frighten, spaventare, frighten, bozza, draft, bozza, draft, idioma, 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 vigore, force, vigore, force, toro, bull, toro, toro, bull, toro, bull, opinione, opinion, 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 peccora, sheep, peccora, sheep, ricevuta, receipt, ricevuta, receipt, architetto, architect, architetto, architect, popolazione, population, popolazione, population, sottomarino, submarine, sottomarino, submarine, sesso, sex, sesso, sex, miserabile, miserable, miserabile, miserable, gobba, hunchback, gobba, hunchback, raschiare, scrape, raschiare, scrape, in profondità, deep, in profondità, deep, peccora, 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 sheep, ricevuta, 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 receipte, architetto, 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 architect, popolazione, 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 sottomarino, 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 submarine, sesso, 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 sex, miserabile, miserabile, miserable, miserable, gobba, gobba, hunchback, raschiare, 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 scrape, in profondità, deep, peccora, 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 sheep, ricevuta, receipte, ricevuta, receipte, architetto, architect, architetto, architect, architect, popolazione, population, popolazione, population, population, sottomarino, submarine, sottomarino, submarine, sesso, sex, sesso, sex, sesso, sex, miserabile, miserable, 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 gobba, hunchback, gobba, hunchback, gobba, hunchback, raschiare, scrape, raschiare, scrape, in profondità, deep, in profondità, deep, attraente, attractive, attraente, attractive, isola, aisle, isola, aisle, isola, aisle, sembrare, seam, sembrare, seam, stretto, tight, stretto, tight, metà, half, metà, half, immaginazione, imagination, immaginazione, immaginazione, fino, till, fino, fino, till, circa, concerning, circa, concerning, villaggio, village, villaggio, village, villaggio, village, cooperazione, co-operazione, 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 co-operation, attraente, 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 Attractive. Isola. I'll sembrare. Sembrare. Seam. Stretto. Stretto. Tight. Metà. Metà. Half. Immaginazione. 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 Fino. Fino. Till. Circa. Circa. Concerning. Villaggio. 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 Cooperazione. Cooperazione. Cooperation. Attraente. Attractive. Attraente. Attractive. Isola. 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 Sembrare. Seam. Sembrare. Seam. Stretto. Tight. Stretto. Tight. Metà. Half. Metà. Half. Immaginazione. Imaginazione. Imaginazione. Imagination. Fino. Till. Fino. Till. Circa. Concerning. Circa. Concerning. Villaggio. Village. Villaggio. Village. Cooperazione. Cooperation. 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 Globale. Global. Globale. Global. agenzia, agency, agenzia, agency, pubblico, public, pubblico, public, ospite, host, ospite, host, orgoglio, pride, orgoglio. pride, relazione, relation, relazione, relation, prezioso, valuable, prezioso, valuable, amicizia, friendship, amicizia, friendship, onestà, honesty, onestà, honesty, tradizionale, traditional, tradizionale, traditional, globale, globale, global, agenzia, agenzia, agency, pubblico, pubblico, public, ospite, ospite, host, orgoglio, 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 pride, relazione, relazione, relation, prezioso, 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 valuable, amicizia, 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 friendship, onestà, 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 tradizionale, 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 traditional, globale, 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 global, agenzia, agency, agenzia, agency, pubblico, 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 public, ospite, host, ospite, host, orgoglio, pride, orgoglio, pride, relazione, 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 relation, prezioso, valuable, prezioso, valuable, valuable, prezioso, valuable, amicizia, friendship, amicizia, friendship, onestà, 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 tradizionale, traditional, tradizionale, traditional, argomento, topic, argomento, topic, principessa, princess, principessa, princess, favola, fable, favola, fable, fata, fairy, fata, fairy, pastore, shepherd, pastore, shepherd, racconto, tale, racconto, tale, lupo, wolf, lupo, wolf, pellacanestro, basketball, pellacanestro, basketball, disaccordo, disagree, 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 o, either, or, either, argomento, argomento, topic, principessa, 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 princess, favola, favola, fable, fata, fata, fairy, pastore, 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 shepherd, racconto, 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 tail, lupo, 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 wolf, pellacanestro, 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 basketball, disaccordo, disaccordo, disagree, o, o, either, argomento, topic, argomento, topic, principessa, principessa, princess, principessa, princess, favo, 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 favo racconto tale lupo pelacanestro basketball pellacanestro basketball disagree disagree o either o either matrimonio marriage matrimonio marriage noce nut noce nut parte inferiore bottom parte inferiore bottom superiore top superiore palazzo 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 palace apple e api e granchio granchio, crab, granchio, crab, smeraldo, emerald, smeraldo, emerald, preparativi, arrangement, preparativi, arrangement, cerchio, hoop, cerchio, hoob, matrimonio, matrimonio, marriage, noce, noce, nut, parte inferiore, parte inferiore, bottom, superiore, superiore, top, palazzo, palazzo, palace, ape, ape, granchio, granchio, crab, smeraldo, smeraldo, emerald, preparativi, preparativi, arrangement, cerchio, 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 hoop, matrimonio, marriage, matrimonio, marriage, noce, nut, noce, nut, parte inferiore, bottom, parte inferiore, bottom, superiore, top, top, superiore, top, palazzo, palace, palazzo, palace, palazzo, palace, ape, e, ape, e, granchio, crab, granchio, crab, granchio, crab, smeraldo, emerald, smeraldo, emerald, preparativi, arrangement, preparativi, arrangement, cerchio, hoop, cerchio, hoop, prestazione, performance, performance, prestazione, performance, fare riferimento, refer, fare riferimento, refer, supporto, support, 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 spedizione, dispatch, dispatch, spedizione, dispatch, programmente, properly, programmente, properly, doccia, shower, doccia, shower, riempimento, filling, riempimento, filling, shacquare, rinse, shacquare, rinse, shacquare, rinse, nessuna, none, nons, nessuna, cannon, trimestre, quarter, trimestre, quarter, prestazione, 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 performance fare riferimento fare riferimento refer support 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 spedizione spedizione dispatch propriamente propriamente properly doccia doccia shower riempimento riempimento billing sciacquare sciacquare rins nessuna nessuna non trimestre trimestre quarter prestazione performance prestazione performance fare riferimento refer fare riferimento refer supporto support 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 spedizione dispatch spedizione dispatch prognamente properly prognamente properly doccia shower doccia shower riempimento filling riempimento filling sciacquare rins sciacquare rins nessuna non nessuna non trimestre quarter trimestre quarter messaggio message messaggio message esplorare explore esplorare explorer marinaio sailor marinaio sailor capo leader capo leader scientific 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 tempesta storm tempesta storm seppellire bury seppellire bury vela sail vela sail salato salty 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 separato separate separato separate messaggio messaggio message esplorare esplorare explore marinaio marinaio sailor capo capo leader scientific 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 tempesta tempesta storm seppellire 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 bury vela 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 sail salato salato salto salto separato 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 messaggio messagge messaggio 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 esplorare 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 marinaio sailor marinaio sailor capo leader capo leader scientific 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 tempesta storm tempesta storm esplorare bury esplorare bury vela sail vela sail salato salty salato salty separato separate separato separate ricordare remind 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 splendere shine splendere shine riscrivere rewrite schema outline schema outline capitolo chapter capitolo chapter pistola gun pistola gun stabilire establish stabilire establish trascurare neglect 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 pauroso scary pauroso scary curioso curious curioso curious ricordare ricordare remind splendere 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 shine riscrivere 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 outline outline capitolo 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 chapter pistola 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 gun stabilire stabilire establish trascurare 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 pauroso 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 scary curioso curioso curious ricordare remind remind ricordare remind splendere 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 shine riscrivere rewrite riscrivere rewrite schema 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 outline capitolo chapter capitolo chapter pistola gun pistola gun stabilire establish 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 trascurare neglect trascurare neglect pauroso scary pauroso scary curioso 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 curious ordinare sword ordinare sword unico unique unico unique sospiro sigh sospiro sigh grano wheat grano wheat clima climate clima climate delicatamente gently gently delicatamente gently ruota wheel ruota wheel libra pound libra pound gallone gallon gallone gallon oncia ounce ounce oncia ounce ordinare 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 sword unico unico unique sospiro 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 sigh grano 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 wheat clima clima climate delicatamente delicatamente si si pipla rosa rosa sospiro pezio rosa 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 Oncia. Oncia. Ounce. Ordinare. Sword. Ordinare. Sword. Unico. Unique. Unico. Unique. Sospiro. Sigh. Sospiro. Sigh. Grano. Wheat. Grano. Wheat. Clima. Climate. Clima. Climate. Delicatamente. Gently. Delicatamente. Gently. Ruota. Wheel. Ruota. Wheel. Libra. Pound. Libra. Pound. Gallone. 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 Gallon. Oncia. Ounce. Oncia. Ounce. Continente. Continent. Continente. Continent. Orientale. Eastern. Orientale. Eastern. Lavello. Sink. Lavello. Sink. Condizione. Condition. Condizione. Condizione. Condition. Relitto. Wreck. Relitto. Wreck. Domare. Tame. Domare. Tame. Verso. Toward. Verso. Toward. Mancia. Tip. Mancia. Tip. Noi. We. Noi. We. Volare. Fly. Volare. Fly. Continente. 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 Continent. Orientale. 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 Eastern. Lavello. Lavello. Sink. Condizione. Condizione. Condition. Relitto. Relitto. Wreck. Domare. Domare. Tame. Verso. Verso. Toward. Mancia. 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 Tip. Noi. Noi. We. Volare. Volare. Tame. Fly. Continente. Continent. Continente. Continent. Orientale. Eastern. Orientale. Eastern. Lavello. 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 Sink. Condizione. Condition. Condizione. Condition. Relitto. Wreck. Relitto. Wreck. Domare. Tame. Domare. Tame. Verso. Toward. Verso. Toward. Mancia. Tip. Mancia. Tip. Noi. We. We. Noi. We. Volare. Fly. Volare. Fly. Morto. Dead. Morto. Dead. Ora. Hour. Ora. Ora. Bisogno. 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 Need. Appendice. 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 Leone. Lion. Leone. Lion. Principale. Principal. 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 Diverso. Different. Diverso. Different. Preferito. Favorite. Preferito. Favorite. Qualunque cosa. Everything. Qualunque cosa. Everything. Futuro. Future. Futuro. Future. Morto. Morto. Dead. Ora. Ora. BISOGNO. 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 Appendice. Appendice. Appendix. Leone. Leone. Lion. Principale. Principale. Principal. Diverso. Diverso. Different. Preferito. Preferito. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Everything. Futuro. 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 Future. Morto. Dead. Morto. Dead. Ora. Hour. Ora. Hour. BISOGNO. Need. BISOGNO. Need. Appendice. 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 Appendix. Leone. Lion. Leone. Lion. Principale. Principal. Principal. diverso, different, diverso, different preferito, favorite, preferito, favorite qualunque cosa, everything, qualunque cosa, everything futuro, future, future permettere, let, permettere let, può, can, può, can so, it, so, it un, a, un, a tutti all a partire dal a partire dal from pensare think pensare think adesso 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 now di about di about che cosa what che cosa what permettere permettere che cosa puo puo posso so it una a tutti all a partire dal a partire dal from pensare pensare think adesso adesso now di di about che cosa che cosa what permettere let let può can può can so it so it un a un a tutti all tutti all a partire dal from a partire dal from pensare think pensare think adesso now now adesso now now di about di about di about what che cosa che cosa what volere want volere want poco little poco little visita visit visita visit rendere make rendere make riso rice riso rice modificare change modificare change mondo world mondo world festival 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 popolare folk popolare folk riciclare recycle riciclare recycle volere volere want poco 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 little visita visita visit rendere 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 make riso riso modificare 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 change mondo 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 world world festival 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 popolare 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 riciclare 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 want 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 Poco Little Visita Visit Visit Arrendere Make Arrendere Make Riso Rice Riso Rice Modificare Change Modificare Change Mondo World Mondo World Festival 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 Popolare Folk Popolare Folk Riciclare Recycle Riciclare Recycle Regalo Regalo Gift Regalo Gift Giro Ride Giro Ride Vita Life Vita Life Sottobicchiere Sottobicchiere Coaster Coaster Soddisfare Content Soddisfare Content Informatica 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 Cyber Rullo Roller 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 Navicella spaziale Spaceship Navicella spaziale Spaceship Veramente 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 Really Terra Land Terra Land Regalo Regalo Giro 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 Ride Vita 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 Life Sottobicchiere Sottobicchiere Coaster Soddisfare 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 Content Informatica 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 Cyber Rullo Rullo Roller Navicella spaziale Navicella Spaziale Spaziale Spaceship Veramente Veramente Really Terra Terra Land Regalo Gifts Gift. Regalo. Gift. Giro. Ride. Giro. Ride. Vita. Life. Vita. Life. Sottobicchiere. Coaster. Sottobicchiere. Coaster. Soddisfare. Content. Soddisfare. Content. Informatica. Cyber. Informatica. Cyber. Rullo. Roller. Rullo. Roller. Navicella spaziale. Spaceship. Navicella spaziale. Spaceship. Veramente. Really. Veramente. Really. Terra. Land. Terra. Land. Stupire. Amaze. Stupire. Amaze. Credibile. Believable. Credibile. Believable. Esattamente. Exactly. Esattamente. Exactly. Ragazzo. Kid. Ragazzo. Kid. Scuola materna. Kindergarten. Scuola materna. Kindergarten. Passante. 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 Passerby. Modello. Pattern. Modello. Pattern. Infilare. Tuck. Infilare. Tuck. Braccio. Arm. Braccio. Arm. Braccio. Arm. Distruggere. Smash. Distruggere. Smash. Distruggere. Smash. Stupire. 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 Amaze. Credibile. Credibile. Believable. Esattamente. Esattamente. Exactly. Ragazzo. Ragazzo. Kid. Scuola materna. Scuola materna. Kindergarten. Passante. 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 Passerby. Modello. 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 Pattern. Infilare. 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 Tuck. Braccio. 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 Arm. Distruggere. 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 Smash. Stupire. Amaze. Stupire. Amaze. Credibile. Credibile. Believable. Credibile. Believable. Believable. Esattamente. Exactly. Exactly. Esattamente. Exactly. Ragazzo. Kid. Ragazzo. Kid. Scuola materna. Kindergarten. Scuola materna. Kindergarten. Scuola materna. Kindergarten. Modello. Pattern. Modello. Pattern. Infilare. Tuck. Infilare. Tuck. Infilare. Tuck. Braccio. Arm. Braccio. Arm. Distruggere. Smash. Distruggere. Smash. Rotazione. Spin. Rotazione. Spin. Superuomo. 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 Dito del piede. Toe. Dito del piede. Toe. Corsa. Rush. Corsa. Rush. Elicottero. Helicopter. Helicoptero. Helicopter. Necessario. Necessary. Necessario. Necessario. Necessary. Casco. Helmet. Casco. Helmet. Paracadute. Parachute. Paracadute. parachute, riserva, reserve, riserva, reserve, ferita, injury, ferita, injury, rotazione, rotazione. spin, superuomo, superuomo, superman, dito del piede, dito del piede, toe, corsa, corsa, rush, elicottero, elicottero, helicopter, necessario, necessario, necessary, casco, casco, helmet, paracadute, paracadute, parachute, riserva, riserva, reserve, ferita, ferita, injury, rotazione, spin, rotazione, spin, superuomo, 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 superman, dito del piede, toe, dito del piede, toe, corsa, rush, corsa, rush, elicottero, helicopter, helicottero, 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 necessario, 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 necessary, casco, helmet, casco, helmet, paracadute, parachute, paracadute, parachute, riserva, reserve, riserva, reserve, ferita, injury, injury, ferita, injury, regola, rule, regola, rule, progredire, advance, progredire, advance, attrezzatura, equipment, attrezzatura, equipment, attrezzatura, equipment, invitare, invite, invitare, invite, copione, script, copione, script, impasto, dough, impasto, dough, impasto, dough, romanzo, novel, romanzo, novel, romanzo, novel, bagnato, wet, bagnato, wet, buio, dark, buio, dark, regola, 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 reg Advance. Attrezzatura. Attrezzatura. Equipment. Invitare. Invitare. Invite. Copione. Script. Impasto. Dough. Romanzo. Romanzo. Novo. Bagnato. Bagnato. Wet. Bip. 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 Buio. Buio. Dark. Regola. Rule. Regola. Rule. Progredire. Advance. Progredire. Advance. Attrezzatura. Equipment. Attrezzatura. Equipment. Invitare. Invite. Invitare. Invite. Copione. Script. Copione. Script. Impasto. Dough. Impasto. Dough. Romanzo. Novo. Romanzo. Novo. Bagnato. Bagnato. Wet. Bagnato. Wet. Bip. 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 Dark. Buio. Dark. Superfice. Surface. Surface. Superfice. Surface. Surface. Ossigeno. Oxygen. Ossigeno. Oxygen. Rotare. Rotate. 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 Salvare. Salvare. Rescue. Salvare. Rescue. Rescue. Ferire. Injure. Ferire. Injure. Galleggiante. Float. Galleggiante. Float. Schiudere. Hatch. Schiudere. Hatch. Scoppio. Bang. Scoppio. Bang. Consapevole. Conscious. Consapevole. Conscious. Centroso. Ragged. Centroso. Ragged. Superfice. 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 Surface. Ossigeno. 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 Rotare. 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 Rotate. Salvare. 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 Rescue. Ferire. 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 Injure. Galleggiante. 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 Float. Schiudere. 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 Hatch. Scoppio. Scoppio. Bang. Consapevole. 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 Conscious. Centroso. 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 Ragged. Superfice. Surface. Superfice. Surface. Surface. Ossigeno. Oxygen. Ossigeno. Oxygen. Ossigeno. Oxygen. Rotare. Rotate. Rotare. Rotate. Salvare. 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 Ferire. Injure. Ferire. Injure. Injure. Galleggiante. Float. Galleggiante. Float. Schiudere. Hatch. Schiudere. Hatch. Scoppio. Bang. Scoppio. Bang. Consapevole. Conscious. Consapevole. Conscious. Consapevole. Conscious. Ciencioso. Ragged. Ciencioso. Ragged. Ripose in pace. Rip. Ripose in pace. Rip. Schiocco. Snap. Schiocco. Snap. Cinghia. Strap. Strap. Cinghia. Strap. Metallo. Metal. Metallo. Metal. Brillante. Brilliant. Brillante. Brilliant. Trasmissione. Trasmissione. Broadcast. Trasmissione. Broadcast. Bullettino. Bulletin. Bullettino. Bulletin. Formica. Ant. Formica. Ant. Erba. Erba. Brass. Erba. Brass. Familiare. Familiar. Familiare. Familiar. Ripose in pace. Ripose in pace. Rip. Schiocco. Schiocco. Snap. Cinghia. Cinghia. Strap. Metallo. Metallo. Metal. Brillante. Brillante. Brilliant. Trasmissione. Trasmissione. Broadcast. Bullettino. Bullettino. Bulletin. Formica. Formica. Ant. Erba. Erba. Brass. Familiare. Familiare. Familiar. Ripose in pace. Rip. Ripose in pace. Rip. Schiocco. Snap. Schiocco. Snap. Cinghia. Strap. Cinghia. Strap. Metallo. Metal. Metallo. Metal. Brillante. Brilante. Brillante. Brilliant. Brillante. Trasmissione. Broadcast. Trasmissione. Broadcast. bollettino formica erba erba familiare professore professore diapositiva diapositiva meravigliarsi meravigliarsi rimanere remain fascino charm fascino charm cittadino citizen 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 folla crowd folla crowd raccogliere gather raccogliere gather limite limit limite limit microfono microphone microfono microphone professore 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 diapositiva diapositiva slide meravigliarsi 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 rimanere remain fascino fascino charm cittadino cittadino citizen folla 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 crowd crowd raccogliere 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 gather limite limite limit microfono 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 professore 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 diapositiva slide diapositiva slide meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder meravigliarsi rimanere remain rimanere remain fascino charm fascino charm cittadino citizen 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 folla crowd folla crowd raccogliere gather raccogliere gather limit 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 micrò micròfono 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 singgolò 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 ragno spider ragno ragno marito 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 husband pelle skin pelle skin umore mood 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 scene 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 foglia leaf foglia leaf orologio clock orologio clock scimmia ape scimmia ape pianeta planet pianeta planet singgolo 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 ragno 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 spider marito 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 husband pelle pelle skin umore umore mood scena scena foglia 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 leaf orologio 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 clock scimmia scimmia a a pianeta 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 planet singgolo single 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 ragno spider ragno ragno spider marito husband marito husband pelle skin pelle skin umore mood umore mood scena scene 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 foglia leaf foglia leaf orologio clock orologio clock scimmia ape scimmia ape pianeta planet pianeta planet copia copy copia copy collezione collection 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 vedere behold vedere behold salto leap salto leap religiosità piety religiosità piety avventura avventura adventure avventura adventure poeta poet poeta poeta sviluppo development sviluppo development veloce flash veloce flash interrompere interrupt interrompere interrupt copia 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 copy collezione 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 vedere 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 behold salto salto leap religiosità religiosità piere avventura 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 adventure poeta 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 sviluppo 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 anche рач copia copia, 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 copi collezione, collection, collezione, collection vedere, behold, vedere, behold salto, leap, salto, leap religiosità, paerie, religiosità, paerie avventura, adventure, avventura poeta, poet poeta, poet sviluppo, development sviluppo, development veloce, flash veloce, flash interrompere, interrupt interrompere, interrupt interrompere, interrupt interrompere, interrupt